Sponsorizzato da Spin Master Forte! Ehi, non mi prendi, Batman! Eh? La vedremo! Ehi! Deploying, go ahead! Oh! Ah! Ouch! Fa male! Hip, hip! Ehi! Hip, hip! Giochi nuovi! Andiamo! Wow! Apriamo! Dove? Sono giochi di Batman! Dai! Wow! La Batmobile! Yeah, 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 yeah! Andiamo! Ehi, pinguino! Guarda la mia nuova auto! Vlad, guarda! Ah? Sì! Apriamo i giochi! Wow! Forte! C'è Selina Kai con Batman! Facciamo la gara! Sì! Vroom, vroom, vroom! Io sono più veloce! Vroom, vroom, vroom! Vroom, vroom! Adesso vado sulla Batmobile! No! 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 Wow! C'è uno stop! Adesso stop! Mickey, qualcuno ha rubato la Batmobile! Pinguino! Controlliamo! Non c'è nulla! Come troveremo la Batmobile? Ragazzi, ho dei nuovi giochi per voi! Wow! A me! A me! Mickey, così possiamo beccare pinguino! Apriamo! Wow! Non mi prenderete! Ti prenderò! Turbobullo! Turbobullo! Non mi becate! Pish! Wow! Che forte! Sì! Dobbiamo andarcene! Vroom, vroom, vroom! Andiamo! Vroom, vroom! Tornando! Che freddo, pinguino! Vroom, vroom, vroom! Vroom, vroom! Dai! Vroom, vroom! Vroom, vroom! Sì, sono al sicuro! Oh, no! Sono sfuggito a Batman! Oh, no! Come ha fatto a saltare? Oh, Batman, mi dispiace! Non lo farò mai più! Ti ho beccato, pinguino! Adesso fuori dalla macchina! Non prenderò mai più la Batmobile! Sì! Grazie a Spin Master per aver sponsorizzato la creazione di questo video!